Maxi Morales entra in aria, lo scarico per... Finiglia! Finiglia! Che gol ha fatto Finiglia! Il gol è meraviglioso, un'altra parte Finiglia ha abituato ai pappetitosi proprio amanti del calcio con questi gesti. Rienza col sinistro! E che gol! E che gol! E che gol! Dito chiusa! E che gol!